non vuoi andare a casa? no no, andiamo qua siamo qua siamo qua siamo qua ecco il pio che cazzo di no, dove andiamo? no, no, andiamo a casa che devo andare? a casa andiamo oh, edena? figlio di puttana ma porco tua ma tio cane andiamo a casa o no, allora? allora, andiamo a casa o no? no andiamo a casa? sì, andiamo a casa andiamo a casa andiamo a casa